Non lo facciamo passare. I love you! È qui che vivo. Isabel è il nome del mio amore. Ogni istante lo passavamo insieme. Ma un giorno sentimmo un pianto. Isabel! È una bambina. La vostra bambina è davvero adorabile. È tutto un riempio. È tutto un riempio. È il primo figlio di famiglia? Non lo so. Magneto, sì. Magneto ha un bambino. Ha un bambino. Da molti anni continuammo così. La vostra bambina è davvero adorabile. La storia è una storia. La storia è una storia. è una storia. È una storia. e ci sono elementi di questo. Ma è davvero una storia di vita. è una storia. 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 È una storia.